pillole di Non Solo Suoni Christmas Edition. Anche a Natale la storia della musica passa da noi. Ben ritrovati, proseguiamo il nostro viaggio nel mondo della musica natalizia anche contando sulla suggestione del cinema, e lo facciamo proprio con una canzone famosissima a tema natalizio, forse tra le più tipiche, nella sua versione tra le più note, cioè con la voce di Frank Sinatra all'interno di un film cult, ossia Mamma, ho preso il morbillo. Naturalmente si tratta di Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow. È una canzone natalizia scritta dal paroliere Sammy Cahn e dal compositore Jules Stein nel 1945, originariamente interpretata da Vaughan Monroe. Il brano ottenne notevole successo, ottenendo la prima posizione nella Billboard Hot 100 per ben 5 settimane, e poi in seguito è stata reinterpretata tantissime volte da moltissimi artisti, diventando un vero e proprio classico natalizio del XX secolo. E questo ci fa venire in mente, sempre a proposito di film e della serie che abbiamo citato, anche il primo capitolo, chiamiamolo così, ossia Mamma, ho perso l'aereo, che infatti è un film con una sequela infinita di scene memorabili, tutte accompagnate da una canzone o da un brano musicale che sono diventati iconici per milioni di fan. La colonna sonora, che è opera di John Williams, ha ricevuto anche una nomination agli Oscar del 1991, e anche il tema portante, Somewhere in My Memory, è stato candidato come migliore canzone originale. Si ascolta in vari momenti del film, a volte in brevi passaggi, ma non è certamente l'unica. Per esempio, in un momento della pellicola si sente il galoppante ritmo di Run, Rudolph Run, nella versione originale di Chuck Berry del 1958. Rudolph ovviamente è la nona renna di Babbo Natale, e il brano è un blues in 12 battute, musicalmente molto simile al successo che è stato Johnny B. Goode, proprio dello stesso Chuck Berry, il cugino in qualche modo di Marvin Berry di Ritorno al Futuro. Poi si può ascoltare anche Please Come On For Christmas, cantato da Southside Johnny Leon, un altro classico natalizio americano pubblicato originariamente nel 1960 dal cantante e pianista blues Charles Brown. E poi ancora, che dire di Rocking Around the Christmas Tree, cantata da una Brenda Lee appena tredicenne nel 1958, che diventò un successo però solo a partire dal 1960. Poi non poteva mancare la canzone di Natale per eccellenza, ossia White Christmas. La versione scelta però non è quella più famosa di Bing Crosby, incisa nel 1942, bensì quella eseguita dal gruppo The Drifters nel 1954 in stile rhythm and blues. E poi ancora, ecco, Deck the Halls, Holy Night e Carol of the Bells, insieme a Have Yourself a Merry Little Christmas, cantata, come sappiamo, per la prima volta nel 1944 da Judy Garland all'interno del film musical Incontriamoci a St. Louis, di cui abbiamo avuto modo di parlare in un'altra puntata. Curiosamente invece, ecco che Let It Snow, Let It Snow, Let It Snow è contenuta in un altro film della serie, ossia appunto Mamma, ho preso il morbillo. Un'ultima curiosità, il brano è anche presente in altre pellicole, come per esempio Trappola di cristallo, Die Hard del 1988 con Bruce Willis come protagonista, e poi anche nel sequel 58 minuti per morire, Die Harder del 1990. Non ci resta che riascoltarla.